Sveglio presto di domenica, il resto è giornata di gara del Gran Premio di Monza. Monza, la mia casa, la casa di Vittorio Brambilla. Eh sì, Monza, quanti ricordi. La prima volta, forse ancora coi pantaloni corti a fare il meccanico Altino, mio fratello. Poi le prime gare in Formula 3, in Formula 2, le corse in moto. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS La mia carriera, che avventura. Zeldwek. E con l'unica vittoria, festeggiare alzando le mani dal volante. Monza. La chiamano il tempio della velocità. Per me è un po' il giardino di casa. Ma vincere qui in Formula 1, davanti ai miei amici, resterà un sogno. Forse. Dai, Vittori. Nella tua giornata, mettiti la tutta. La chiamano il tempio della velocità. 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 Grazie a tutti.